QUANTE SONO AAAAAA E' UN PORCILI FI-CIDIO PORCILI CIDIO E' UN MAIALI CIDIO ragazzi Che cosa sta succedendo Ciao a tutti ragazzi Sono io TBLACKGAME e bentornati a questo nuovo video E se nello scorso episodio avevamo finito il sushi Ciao amico siamo nella melda fino al collo I pesci si stanno istinguendo Sai cosa significa questo? Niente più sushi per la nostra città Oggi da Kentucky Frenchy che non abbiamo più polli Quindi a caccia di polli Oh yeah Oh yeah I polli a cui stiamo dando la caccia sono aggressivi Pericolosi Capaci di ucciderti con un solo squadro A caccia di polli Statemi lontano Statemi lontano polli Ok Ok mi sono appena imprigionato in un cerchio di fuoco La mia morte è vicina ragazzi Dovete morire polli Dovete morire Pollo fritto tra tre Due Uno Mi ha portato da mangiare Mangiate polli Da me scappi pollo Vieni qui Pollo torna qui Fermati ho detto Non muore Anche l'ultimo pollo è morto Duecento polli Per KFC E se da KFC era finito il pollo Da McDonald sono finiti i maiali Quindi A caccia di maiali Get out of my way Ma quelli sono ancora vivi Perché nascono dal nulla Scusa come nascono i maiali Io pensavo fossero come le persone Quanto è solo È un porcilicidio Un porcilicidio È un maialicidio ragazzi Che cosa sta succedendo Sta cercando tua mamma È morta anche lei Dove scappi Torno a prenderti dopo Non ti preoccupare Mi sento un po' sadico però Maiale arrosto Maiale arrosto Ma anche io mi sto arrestando Questo gioco mi fa decisamente male Cento e novantadue Cento e novantaquattro E dov'è l'ultimo maiale No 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 Non puoi essere tu Eccolo Lapidazione Per te è una morte speciale dolorosa Tu non hai l'aspetto di un maiale Dove cazzo siamo Jack Sta volando Come ci arrivo di là Ma io mi sfracello Ma io mi sfracello lì così No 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 Apri il paracadute Apri il paracadute L'hai mancato Sei un idiota Allora A caccia di polle ci siamo andati A caccia di pesci Altra volta A caccia di maio A caccia Sì a caccia A caccia Sembra il nome di È il nome che darei mia figlia Se fosse africano Porca merda Siamo fottuti Che pessima idea ho avuto Che pessima idea ho avuto Kaboom Credo che lanciare una granata Su un aeroplano Non sia una buona idea Assolutamente no Quindi se non possiamo lanciare granate Utilizziamo il C4 Ho appena distrutto un aeroplano sul quale mi trovo Sono praticamente morto Però qui dice che abbiamo vinto Bene Dove sono i maialini Eccoli 3 2 1 Mortaio Porca puttana Li abbiamo devastati Oh ma si rigenerano No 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 Cosa ci faccio qui Cosa ci faccio qui Me ne vado subito Tolgo subito il disturbo Tolgo subito il disturbo Perché prendono fuoco Ma la cosa che a me spaventa Non sono gli elefanti Sono questi No C'è Lanciando bombe esplosivi Bombe atomiche E tutto quello che si poteva lanciare Abbiamo ucciso elefanti Coccodrilli Rinoceronti Corazzati Ed è sopravvissuto lui Il Pollo Andiamo con il camper da hippie Con questo Non so come si chiami Con questo quad O col ca Assolutamente Ma dove si fa Di qui o di là Andiamo di qui Ma che razza di musica è C'è bisogno di qualcosa Più adrenalinico Tipo i pirati dei caraibi Siamo bloccati No torri dietro Torri dietro Torri dietro Torri dietro Torri dietro Non posso scendere Se scende sono morto E ritrovarci Ti prego Falla Siamo bloccati Guardate la ruota che gira No no In retro In retro No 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 Perché l'hai fatto Perché l'hai fatto Oh merda Oh merda Oh merda Ah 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 Lupi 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 Oh cristo Gesù Sì ma mi esplode la play Guardate quanto cazzo fa scatti Ma siete matti Quanti diavolo sono Quanti diavolo sono Mi sta esplodendo il televisore Esplode tutto Dove cazzo eravamo Altro che Everest Guarda C'è zanna bianca pure Mogli Libra della giungla Il re leone Madagascar Ci sono tutti Manchi solo tu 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 Vieni qui Vieni qui Lupi Lupacchiotto Ma le sta scrivando tutte Era il cane di Billaden Questo Immortale Ragazzuoli Spero che vostro padre Non lavori nel WWF Se no sono Spacciato Spero che questo video Vi sia piaciuto Se è così Vi prego di lasciare Un mi piace Obiettivo del video 2000 mi piace Qui T-Black Game Al prossimo video